stanotte ho sognato di avere un cavallo in macchina era nero docile stava dietro i sedili posteriori ma io vedevo la testa era molto grande la testa le narici il corpo dietro era disteso ma non si sapeva bene insomma dietro il cavallo stava scomodo chiaramente voleva uscire e allora io cercavo di tenerlo lui usciva fuori con la testa dal finestrino proprio cioè c'era questa testa enorme capivo che adesso insomma a un certo punto non so come nel sogno insomma è uscito ma penso sia uscito dal finestrino completamente cioè si è andato e l'ho visto che se l'andava è andato verso un baretto c'era un baretto di questi che che si entra e si esce da una parte da un'altra lui è entrato io stavo all'esterno vedevo sto cavallo che è entrato dentro al bar immaginavo sta scena di lui che passava direttamente davanti al bancone lentamente con tutti che si guardavo sto cavallo enorme poi è uscito dall'altro lato e è andato e si è messo a correre poi l'ho rivisto su un pradone correva mamma mia come correva bene correva veramente bene il cavallo deve correre un po' su un po'